Grazie a te che mi hai regalato questa, se non lo sto male. Grazie a te, grazie a te. Grazie a te, grazie a te. E' una ragazza che c'è un bel rapporto quando va a giocare a tennis. Ciao, vuoi farmi sentire? No. Per favore, potrei rimanerci i malics. Se la faccio al saggio, perché deve far sentire adesso? Un pezzetto? No. E' una saggia decisione. Grazie per il regalo, molto Nike. Prego. E' bella per te. Guarda come suona la grezzetta dele. Devo trovare casa mia. Che piccina che tu sia. Grazie a te. Grazie.